Bella raga, sono Maybe T-Wix. Non vi aspettavate un inizio così perché di solito parto sempre da in piedi o in moto. Ora faremo un piccolo trick. Contate fino a 3 e la macchina comparirà, la moto. 1, 2, avete visto? Che magia. Ora proviamo a fare questa cosa. Oh, che male. Ah, sono spaccato la gamba. Ah, sono spaccato la caviglia. Ah! Ah, che bello! Abbastanza buona! Ok, allora le prestazioni ci sono. Okay. Hello. You are listening to the Rally Station Radio. We are pleased to bring you today. Allora raga, dopo che non registro, benvenuti, bentornati su Maybe T-Wix Channel. Nuovo nome incredibile, pazzesco, molto carino. Muoviti però, muoviti, ok va bene. Intanto parleremo belli tranquilli. Sentirete niente, spero, cioè penso. Sono passati 14 giorni. Non so se sto ancora registrando, vabbè. Perché mi dice la tua GoPro ha qualche registrazione in meno. Non lo so, cavolate varie, ma noi ce le fregheremo assolutamente. Stavo dicendo, non sto registrando da un bel po', proprio per il fatto perché fa freddo, ragazzi. Vogliamo capire quanto freddo fa proprio tutto adesso. No, mi esce sangue! Che male! Terremo un po' la gamba un po' aperta perché fastidio. Bella dai, una bella scalata da non lo so quanto stavo andando, sicuramente non tantissimo, starò andando tipo a 70, dai, ce la facciamo andare bene. La mia moto adesso mi starà chiedendo pietà. Sono stanco, capo. Stanco di andare sempre in giro. Ok, bella questa. Tu devi girare a sinistra e noi gireremo a destra. Ok, fa niente. Come stavo dicendo, vi ringrazio tanto per il supporto che mi date. Raga, ho tutte le cose fatte schifo. Bene, allora, è successo un problema, vi dirò che in pratica la GoPro, no anzi non la GoPro, perché la GoPro non fa niente. I dispositivi, cioè ovvero i microfonini, fanno i farlocchi, quindi in questo caso, ma sto perdendo sangue, niente. Bamba alle ciance, ritorniamo in carreggiata e spero che almeno la moto abbia benzina, se non tal caso siamo già qua. Sì dai, andiamo su a fiducia, a dire così perché alla fine la prendi sempre, tutti sappiamo dove c'è il posto. Non sentirete una beata cippa, infatti urlerò un sacco, può far capire che sto andando a sinistra, quindi tutto a destra così, quindi faremo tutta una bella inversione a U di Udine. Ah, il vestito! Mi piace! Cioè, letteralmente, lo zaino che fa da paracadute e a noi piacciono i paracaduti, magari. Poi, mi hanno consigliato di fare una serie sul imparare a impennare. Quindi noi cosa faremo? Una serie su come non impennare. Per esempio, sicuramente ci servirà molta coppia della moto e sicuramente un po' più di cavalli rispetto a questa porcellina. Bello, ci piace questa mossa, molto sensual. Maresciallo non ci prendi,
panettoni nella Fendi, facciamo la gamba per sembrare più cool. Sapete che sinceramente non so dove andare, cioè non c'ho minimamente l'idea. Saremo da sinistra, no, è sinistra questa. Sinceramente fa freddo però. Come fa l'unicorno? Adesso proveremo a girare la moto. Another day, another victory for the OG. Taking down the sweat. Una mano sul manubrio, prende la moto e... Adesso noi, perché siamo delle belle persone, passeremo ancora da sinistra. Bello bro, complimenti. La freccia. Ma si può raga fare sta cosa? L'avete visto? C'è la GoPro. Beh allora sinceramente l'avrei fatto anch'io. Oh, qua macchina ha un frontale pazzesco. In realtà va non ho capito cosa sta facendo. Vai, vai, vai. La freccia? Mamma mia che pezzo di cazzo. Mi chiamavano Maranzo. Farò tipo lo spawn diretto, però non c'ho voglia. Fa lo spawn tra 3, 2, 1. Che bello, posso fare le cose adesso. Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice. Sono sicuro senza le mani. Perfetto, che fa anche senza mani. Bella notizia. Ciao. Mi fai passare vero? Sei molto cortese. Porca stavo cadendo! Allora vi racconterò questa cosa. Allora ero in classe, in pratica prof ci aveva detto di fare una presentazione. In pratica avevo messo tutte le informazioni, ho fatto letteralmente tipo un copia e incolla. Il punto è che ho fatto letteralmente la presentazione. L'altra persona, cioè questo qua si chiamava per esempio Cuccinella, è un architetto, e in sostanza ho fatto la presentazione su un'altra persona. E quindi mentre leggevo, perché non l'avevo studiata, e questo qua aveva fatto tipo moda. C'è un cane! Bau bau! Bau bau! Ciao! Guarda qua. Sì, fa niente. Un ciupa ciupa. Tipo una caramella. Cioè tipo... Cos'è? È una caramella. È un ciuccio. Beh, che schifo. Io faccio no. Ma no, aspetta. ¡Qué bárbaro! Christopher Robbins. Ragazzi, non l'inquinamento, mi raccomando. 1, 2, 3, 4. Ti è finito. Ma perché lasciare le cose finite? Ah! Giocheremo al tetto. Raga, allora, se faccio un buon trip mi dovete seguire. Tutti quelli che vedono il video mi devono seguire. Visto? Che bravo. Perfetto. Non ci sono telecamere. Inquinamento. ¡Ah! Esta es una buenísima rola. Quello brutto è che mannaggia a quella miseria, quello che ha creato YouTube. Non capisco perché tipo nei video mi tipo esce attenzione probabile copyright. Ma se tutte le cose che metto sono tutte cioè non criptate, non so no, c'è sangue. Fa niente, cioè va bene. I video magari potrebbero far schifo. Non è vero, sono bellissimi. Ok. Ora proveremo a fare qualche impennata. Quindi ci scasseremo le gambe. Fa niente. Piuttosto di fare un bel contenuto, cioè non mi uscirà l'impennata, però cioè piuttosto. Allora, ho visto un video di Pachi, quindi ti ringrazio Pachi. Ok, non giudicate se non so impennare, però purtroppo la coppia di sta c'è la coppia. Come si chiama? Questa. Oh, ce l'ho fatta! Ce l'ho fatta! Bello! Scusate vicini, scusatemi tutti. Aia, no. Mascherina. Che ho fatto un video abbastanza carino per i vostri gusti. Dovremo ancora modo di chiacchierare.